Blu Celesti Forever. Sponsored by Officine Santa Fede. Flanges Made in Italy. www.officinesantafede.com. Blu Celesti Forever. Le storie e i racconti di uomini che hanno indossato una maglia che è una seconda pelle. Blu Celesti Forever. A cura di Albino Alborghetti. Amici di Lecco Channel e Lecco Channel News, un ben ritrovato per un'ulteriore puntata di Blu Celesti Forever. Il Blu Celeste Forever di oggi è un personaggio che ha lasciato un segno di affetto e di stima, non solo sportiva ma anche umana, in tutti i tifosi blucelesti che hanno avuto soltanto una stagione con loro, ma non lo dimenticheranno mai e lo considerano un grande amico. Sto parlando di Fabio Gatti, che è al telefono con noi dalla sua casa, credo di, penso Umbra, o sei a Cremona. Ciao Fabio. No, ciao Albino, buongiorno a tutti, grazie per la presentazione. Sono in Umbria. A Passignano sul Trasimeno? Bravo, sì. E com'è il tempo? Piove? Sta piovendo. Ah sì. beh, allora non possiamo far cambio, perché tu sai che a Lecco quando piove non è che si risparmia il tempo. Lo so. Allora, Fabio Gatti con la maglia bluceleste, una maglia che tutti dicono così un po' delle proprie maglie, ma qui è proprio considerata una seconda pelle. Quando sei arrivato a Lecco ti ricordi in quale circostanza e per quale ragione poi sei approdato a Lecco? No, guarda, premetto che Lecco, adesso che ho smesso di giocare a calcio, è uno dei miei, l'unico forse rimpianto della mia carriera, perché abbiamo vissuto una stagione negativa e è un posto dove veramente mi sono trovato bene, sia dal punto di vista calcistico che extracalcistico, anche se, come voi sapete, insomma, ho vissuto anche qualche problema di salute, però è un posto dove ci sarei veramente stato per 2 o 3 anni. Non lo dico per piaggeria, perché tanto ormai ho smesso, quindi non c'è possibilità che ritorni da calciatore. Sono venuto a Lecco perché venivo da delle stagioni, diciamo, con società messe male dal punto di vista Economico, di stabilità, di mancanza di progetti, eccetera, eccetera. Mi avevano descritto Lecco come una piazza difficile, piena di pressioni e piena di aspettative, quindi per me era la piazza ideale, perché comunque penso che sia bello giocare in queste piazze. ti piacciono le sfide? Basta, in teoria c'era un minimo di progetto che poi nella pratica non si è arrivato tale, però devo dire che, ripeto, l'ho detto prima, forse è l'unico rammarico che ho della mia carriera, perché veramente Lecco sarei stato volentieri qualche altro anno. Fabio, facciamo un riassunto di quella che è stata la tua carriera, che è stata una carriera importante, cioè tu hai giocato hai cominciato col Perugia con Serse Cosmi, se non ricordo male, poi hai fatto Catania, sei ritornato a Perugia, il Napoli, la Cremonese, sei ritornato ancora una volta a Napoli, poi hai giocato a Modena, e poi hai fatto Vicenza, Paganese, quell'anno che citavi, che stiamo raccontando con il Lecco, e hai terminato a Foligno, quando ormai la tua salute, che adesso spero sia buona, diciamo che non ti ha assistito. Foligno, come sai, insomma, ho avuto qualche problema di salute, quindi sono stato, ma solo sulla carta. C'è anche da sottolineare, non è poco, tu hai avuto 8 convocazioni con partite con l'Italia Under 21. Ma sì, diciamo che ho avuto una carriera dove ho avuto delle soddisfazioni e delle delusioni, però ho dato sempre il massimo, quindi da questo punto di vista non ho alcun rimpianto. È una carriera che ho cominciato in Serie A, a Perugia, e ho vissuto una bella esperienza a Napoli, dove dalla Serie C ho vissuto abbiamo vinto la Serie C, abbiamo vinto la Serie B fino a portare il Napoli in Serie A, anche se in Serie A poi non ho giocato. Sono stato a Modena, Vicenza in Serie B, ho fatto una scelta di cuore tornando a Perugia, che è stata una scelta sbagliata e deludente, perché comunque anche lì c'era un discorso societario abbastanza precario, e basta. Poi negli ultimi anni ho avuto un po' di difficoltà, perché quando un giocatore è svincolato fa fatica a trovare squadra, quindi mi sono un po' buttato a destra e a sinistra, però certo. Poi ho avuto qualche problema di salute, quindi ho
Ho dovuto appendere le scarpe al chiodo, probabilmente con qualche anno d'anticipo, però... Allora, la tua salute intanto è buona e quindi questo non può che farci evidentemente molto piacere. Ma la domanda, tu stai lavorando nel calcio, la domanda che ti faccio da addetto ai lavori è: nel calcio secondo te contano di più i piedi o la testa? Ma secondo me un calciatore solo con i piedi non arriva o non è pari a un giocatore solo con la testa. Io penso di essere stato un giocatore più di testa che di piedi, ho giocato insieme a giocatori sia nel settore giovanile che nelle prime squadre con qualità tecniche e fisiche molto superiori alle mie e che hanno fatto una carriera molto inferiore alla mia, perché probabilmente la testa, diciamo, non li ha aiutati sia nelle scelte che nella gestione. Quindi secondo me è importante un giocatore che abbia dei principi e una serietà importante, più che qualità fisiche e tecniche. Tu hai cominciato, Fabio, a fare il calciatore professionista alla fine degli anni 90, nel 1999. Com'è cambiato il calcio in questi, diciamo, 14 anni? Ma è cambiato radicalmente, nel senso che secondo il mio modo di vedere è cambiato sotto tutti gli aspetti, sia tecnici, sia morali, sia... io mi ricordo che quando avevo 18 anni che mi affacciavo alla prima squadra, se l'allenamento era alle 3 io arrivavo all'1:30 al campo per paura di arrivare tardi. Cercavo di non sbagliare una virgola dal punto di vista comportamentale. Oggi, i giovani di oggi, vuoi per le regole, vuoi per la mancanza di probabilmente l'educazione calcistica, così sono gli ultimi ad arrivare, sono gli unici che sbagliano orari di allenamenti, che non sanno comportarsi, quindi il calcio è cambiato anche in campo, dove probabilmente negli anni 2000, quando io ho finito in Serie A, l'Italia era il paese dove tutti i calciatori volevano venire perché era il calcio migliore. Oggi, secondo me, non dico che è l'ultimo, ma siamo molto molto indietro rispetto agli altri paesi esteri. Mi trovi completamente d'accordo con quello che hai detto e questo ha contribuito anche a, secondo me, desertificare gli stadi un po' in tutte le categorie dal punto di vista degli spettatori. Esatto. Un disastro. Però quando tu giocavi e soprattutto i calciatori ancora della tua generazione, secondo me avevano ancora una maniera di divertirsi, direi sana. Cosa voglio dire? Che erano capaci di ridere. Sai che la tristezza non fa giocare bene, l'allegria invece, se dosata al giusto, porta sempre, secondo me, a dei risultati positivi. Dico questa cosa perché c'è un aneddoto che riguarda Fabio Gatti, che è la maglia numero 44. Tu, tornando al Perugia, hai scelto la maglia numero 44 che parafrasava una canzone dello Zecchino d'Oro che era appunto 44 gatti. Vuoi raccontarci perché hai fatto questa scelta divertente? Guarda, è stata una scelta che non ho fatto io, nel senso che mi ricordo che era il mio primo ritiro a 18 anni a Perugia e nel ritiro, quando ti sceglievano i numeri, i più anziani del gruppo, Cosmi e allora Alessandro Gaucci, mi proposero questa cosa e che non volevo fare. Poi in pratica hanno deciso loro perché l'alternativa era non avere un numero, quindi hanno deciso loro, è una cosa, dai. No, però carina, Sì, carina, simpatica, però vabbè. Allora, si ride sempre meno, ci sono sempre meno occasioni per essere felici, purtroppo, anche non solo nel calcio, anche nella società, come tutti stiamo vedendo in questi brutti periodi, però ci sono anche delle belle notizie. Una delle notizie più belle del Fabio Gatti uomo è una recente paternità. Sì, è vero. No, sono cose che come si dice, sottovalutano, però secondo me, come dici te, rendono l'uomo migliore, nel senso che comunque guarda, Fabio, quelle sono le cose vere, cioè poi alla fine tutti noi abbiamo bisogno di qualcun altro, cioè gli altri, come che diceva che gli altri siamo noi, diceva una canzone degli anni '80, siamo proprio noi gli altri, quindi abbiamo bisogno ognuno di avere dall'altra parte qualcuno che con una pacca sulle spalle, uno sguardo, un sorriso ci metta in condizione di vivere un po' meglio di quanto facciamo ultimamente tutti quanti. Vero.
dove pensi che possa andare questo calcio, tornando invece nella materia calcistica odierno? Cioè, lo vedi così male? Parlo del calcio italiano. Guarda, Albino, io ti dico la verità, ho avuto la fortuna di andare a vedere qualche partita all'estero e le differenze sono semplici da notare e purtroppo grandi. Come dicevi te prima, cioè, la desertificazione degli stadi. Io dico una cosa, cioè, per entrare in uno stadio italiano ci vuole mezz'ora se basta. E questo? Poi all'estero ci metti 30 secondi. Sì, è una forma diversa anche di educazione, ma non solo di educazione del tifoso, anche di organizzazione. Questo è un paese... Dire, in Italia, scusami che ti interrompo, vai al bar a prendere una bottiglietta d'acqua, ti tolgono il tappo, tu devi tutta la partita con senza tappo della bottiglia. Certo. E poi succedono delle cose molto più grandi che un tappo di bottiglia. Cioè, nonostante il tappo della bottiglia, succede un parapiglia, poi possiamo fare anche la rima baciata, ma dipende anche e soprattutto dal fatto che chi fa certe scelte a livello di governo non è mai andato a vedere delle partite, non sa niente di calcio. È come se gente che non sa nulla dell'elettricità decidesse di fare l'impianto elettrico a casa sua. Senza parlare poi delle strutture, dei giovani, di come educare i giovani, di come crescere i giovani, di come... Guarda, qui stiamo in mezzo alla strada. Calcio, cioè. A questo livello, a livello giovani, stiamo in mezzo alla strada, cioè siamo veramente messi malissimo. No, siamo drammatici. Fabio, tornando alla quella annata a lei, qui mi ricordo di averti visto qualche volta passando con la macchina mentre passeggiavi con la tua compagna lungo lago e ti mangiavi un gelato e davi l'impressione di una persona pacata, cioè mentre in campo sei sempre stato uno che ha dato tutto, no? E quindi anche con una certa tenacia. Cosa ricordi di questa città, al di là dell'aspetto sportivo? Cos'è che ti aveva preso bene? Guarda, al di fuori dall'aspetto sportivo non so se ma io e la mia compagna, quindi stavamo alla perfezione fuori dal campo, tu sai dove vivevo, a 500 km dallo stadio, 500 km dal centro, una cittadina a misura d'uomo dove in poco tempo ho dato subito dei riferimenti che comunque per la vita quotidiana, sia mia ma soprattutto della mia compagna, sono importanti. Assolutamente. Diciamo che stavo bene sotto ogni punto di vista, cosa non da sottovalutare, un bello stadio, un bel campo, stadio all'inglese, no, bellissimo, terreno sempre perfetto, tifoseria che ha aspettative, che comunque è molto, come si dice, focosa, poi dal campo, cioè, diciamo che come ho detto prima non sono parole di circostanza, ma stavo bene su tutti gli aspetti. E guarda, noi siamo stati bene con te per questa piccola parentesi di Blu Celeste Forever che ci ha permesso di risentirti con grande piacere naturalmente e grazie della tua disponibilità e ti mandiamo anche se non puoi vederci, ti mandiamo tutti insieme un abbraccio e ti ricordiamo che questa maglia, che è una delle maglie che hai messo ma è per noi è una seconda pelle e per te lo deve essere, questa è sempre la tua città, Fabio. No, io ti ringrazio, ti tengo a salutare tutti quanti voi, quindi fallo tu per me se non mi ascoltano e appena posso vengo volentieri, magari ci facciamo una bevuta, una mangiata insieme. Assolutamente, grazie Fabio. Bene, un abbraccio. Un abbraccio a te, grazie. Blu Celesti Forever. Sponsored by Officine Santa Fede. Flanges Made in Italy. www.officinesantafede.com. Blu Celesti Forever. Le storie e i racconti di uomini che hanno indossato una maglia che è una seconda pelle. Blu Celesti Forever. A cura di Albino Alborghetti.